Preghiamo. O Dio, che ci resi partecipi di un solo pane e di un solo calice, fa che uniti a Cristo in un solo corpo, portiamo con gioia frutti di vita eterna per la salvezza del mondo. Per Cristo nostro Signore. E come riceve la benedizione voglio ricordare due appuntamenti. Il primo domani sera, Don Geremia con tutti i partecipanti del gruppo di Casa Accoglienza ci invitano a celebrare un'Eucaristia insieme domani sera, ore 18:30. Domani è la memoria liturgica di Santa Giuseppina Bachita, una santa di colore, e allora domani sera vogliamo pregare per tutte quelle donne vittime di tratta, e sarà un momento dove poter riflettere anche insieme su questo tema molto importante ma anche molto doloroso della nostra società. Ripeto, domani sera alle 18:30 sarà qui in mezzo a noi Don Geremia. Invece giovedì, sapete, la memoria liturgica della Madonna di Lourdes, 11 febbraio. Non possiamo celebrare la messa in cattedrale per i motivi che conosciamo ormai da tempo, e quindi il Vescovo ci ha chiesto di vivere questo appuntamento nelle varie parrocchie. Allora, per chi lo volesse, quindi unirsi in preghiera con noi, la messa giovedì sera sarà alle ore 19:30, con poi alla fine anche un momento di adorazione eucaristica, e sarà la possibilità di pregare per tutti i nostri ammalati. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Nel nome del Signore andate in pace. E per Maria Altomare, l'eterno riposo dona a lei, o Signore, e splenda a lei la luce perpetua, riposi in pace. Amen. E buona serata a tutti. L'anima mia magnifica il Signore, ed il mio spirito esulta in Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi mi chiamerà beata, grandi cose ha fatto in me il Signore, e santo il suo nome. La sua bontà si stende su chi lo teme. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi di cuore, ha rovesciato i potenti dai loro troni. L'anima mia magnifica il Signore, ed il mio spirito esulta in Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva, ed ora in poi mi chiamerà beata. Bene, bene, bene.